pronti? ritornalo! tu qua il leverino porco diavolo guardalo! cazzo questo è un leverino da tenere Paolo! eh cazzo! ma va che pesa figaro mettilo qua che ce lo ricordiamo ricordiamoci che è qua eh quello è un leverino decente ok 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 avvinghiato dalle viane carnivore ok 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 Grazie a tutti. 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 Mi fido dagli, ho sempre paura di cadere giù. No, ma l'ho fatta anch'io con la largata e poi l'ho chiusa, ma... Mi fa pure per il piede, arrivo lì con l'idea di spagliare, che mi tocca giù la pedale la prima volta. No, ma l'ho fatta, ma l'ho fatta. Via! Grazie a tutti. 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 Vedi? Vedi che l'ha tirato fuori? Guarda, guarda, guarda. vedi che li hanno tirati fuori vedi tutti i sassi? questi li hanno tirati fuori tutti a mano li hanno tirati fuori a mano li hanno tirati fuori per spaccare probabilmente gli serviva un affiotto quello lì vedi che quello l'hanno rotto e poi non so da dove l'ha amparato via o l'ha amparato via col cuore e poi vedi tutto sono veeno ну l' putting la dimifio calci a me lo dire sì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.